Da quello che abbiamo ascoltato questa sera, ci sono delle parole che mi hanno colpito, ma quello che mi ha sconvolto è di vedere una ragazzina che segue il Signore qui in Italia. Che cosa posso dire? Posso solo incoraggiarti di prendere quella strada e prenderla fino alla fine. Non deviare. Infatti avremo bisogno di te fra poco, perché abbiamo i tuoi coetanei nella nostra chiesa che avranno da chiacchierare con te, perché nella radunata di questo genere è una radunata dove la verità va detto come va detto. Loda al Signore. Quando noi ci raduniamo così, ci raduniamo non soltanto per conoscerci come persone, ma per approfondire la nostra conoscenza della parola di Dio in senso stretto. Noi della Watchman abbiamo una visione, però prima di cominciare a parlare di questa visione voglio parlare del mio incontro con il pastore Sattore. Era in una riunione dove la mia chiesa mi ha mandato di rappresentarli, sono stato invitato, dove si parlavano di elezione del sindaco di Padova, così. Io ho detto, ti presento al mio pastore. E quando il mio pastore l'ha visto, mi è compiaciuto. Anche a me come persona, mi ha colpito come persona, perché ho visto una persona che ha la sincerità di servire il Signore. E questa sincerità mi ha incollato a Lui. Siamo diventati fratelli in Cristo e gran buoni amici. Loda al Signore. Noi della Chiesa Watchman abbiamo una visione e siamo tanti qui in Italia, però a parte noi adesso mi rendo conto che ci sono altri gruppetti della Chiesa pentecostale, come diceva pastore di Bologna, che in Italia ci sono più o meno 300 gruppi. 3.000 gruppi. Oh, pensavo 300. Però con questi 3.000 gruppi, signori, vi rendete conto che non abbiamo neanche colpito, neanche dato un graffio alla popolazione d'Italia, figuriamoci al cuore. Perché verrò a questo, risponderò a questa domanda dopo che avrò presentato la nostra visione. Noi del Watchman il Signore ci ha mandato di andare a dire ai uomini di questa visione che Lui ha dato al nostro pastore capo. Di questa visione sono i 3 punti. Il primo è di aprire gli occhi di non generati. Il secondo è di creare l'esercito, i soldati dell'esercito di Dio qui in terra. E la terza è di condurre questo attraverso la lotta di questo esercito ad essere la gente che verranno rapiti. Gesù sta già arrivando. Inutile che chiacchieriamo qui e chiacchieriamo là.
c'è una sola cosa per cui ogni cristiano, oggi come oggi, sta vivendo: il ritorno del Signore. Se li parliamo dall'est o li parliamo dal west e non dall'ovest, senza colpire il ritorno di Gesù, quel pastore che non sta parlando del ritorno di Gesù sta deviando alla verità, che Gesù stesso ci ha detto che è l'unica che ci renderà libero. Perché tante persone non vogliono che si parla del ritorno di Cristo? Questo watchman è ramo del ministero chiamato Ministero della Voce degli Ultimi Giorni. Mi ricordo un giorno che abbiamo avuto una radunata in un'altra città. Ritornando, era all'alba così, i vigili ci fermano per strada, perché eravamo tutti noi scuri in macchina, e ci ferma, e da dove venite? E diciamo, noi siamo fratelli cristiani. E come si chiama la vostra chiesa? E diciamo, la chiesa della Voce degli Ultimi Giorni. E la Madonna, là. Andate. Perché fa paura. Fa paura, ma non importa se fa paura, ma è la verità, perché noi siamo quelli che devono mandare il messaggio degli ultimi giorni. Il lavoro è lasciato in mano a noi qua, non quelli che sono fuori. E come possiamo farli? È quello di andare a quelli fuori e li mandiamo dentro. Li coltiviamo e li rendiamo pronti per dare frutto. E quel frutto che il Signore vuole non è altro. E come possiamo farlo? Lo possiamo fare attraverso riunioni di questo genere, dove i pastori vengono scuote. Questa scuotere dei pastori è per renderli forte a conoscere la verità per il quale sono chiamati. Comunque la domanda è: sono chiamati tutti i pastori che dicono di essere pastori? Tanti dicono di essere pastori, ma quanti di loro sono veramente pastori? Gloria al Signore. E questo il cuore del Vangelo che ogni cristiano deve parlare. Nostro Signore, prima di lasciare questo mondo, ci ha lasciato un'opera da fare. Andate nel mondo e divulgate il mio messaggio, il Vangelo, quello che vi ho lasciato. Diteli a tutti quanti, che tutti devono sentirli. Chi crede nelle parole che voi avete detto e crede in Gesù avrà la salvezza. Allora è qui che arriva la parola che stavo cercando come risposta alla domanda che avevo fatto. Quale il motivo di cui Gesù sta venendo? Non viene per ogni pinco pallido, ma viene per cuore salvato. La chiesa di Watchman non parla altro, non si interessa di altro, parla di salvezza. Il nostro pastore non è potuto venire qui, perché se veniva qui lui lo conosce, è un terremoto. Quando comincia, prossima volta, quando comincia, penso
nessuno qui vorrebbe uscire da qui anche domani sera. Loda al Signore. E noi siamo i suoi frutti che stiamo imparando piano piano anche da Lui. La salvezza deve essere quella parola nella bocca di ogni pastore. E come può salvezza essere nella bocca di ognuno di noi? È quando capiamo che cosa veramente è salvezza. Se noi andiamo a guardare praticamente nel libro di secondo 2 Timoteo, capitolo 3, c'è qualcosa lì particolare. Di che cosa parla? In tutto il capitolo. Parla dei pastori. Di che genere di pastori che abbiamo oggi come oggi? Bugiardi, ladri, fraudolenti, donaioli, fornicatori, pastori che non hanno più l'amore di Dio nel loro cuore, ma il loro desiderio è soltanto quello di arricchirsi e avere tasca piena. Non hanno più voglia di parlare la verità perché credono che quando parlano la verità la gente scappano. Ma chi conosce la verità non scappa, perché è la verità che tutti vengono a sentire in chiesa. Però per loro, siccome loro non sono preparati per queste cose, non sono come dimenticare questi messaggi e mandarli alla gente, così la gente li sente e vanno a casa a riflettere. Allora loro prima di tutto prendono paura e la paura li trasmettono alla gente e la gente vanno a casa più forti di come sono venuti. Ma nel riunione di questo genere spero che prossima volta che verremo qui questo riunione sarà doppio. Così più che riescono a sentire la parola della luce, che è quello che a noi serve oggi come oggi. Noi vediamo il mondo in cui siamo. Tutto quello che ha detto Gesù li stiamo vedendo nel nostro tempo. Tutto quello che è stato profetizzato nel libro antico li stiamo vedendo nel nostro tempo. Siamo quelli fortunati che quello che è stato detto anni fa sta succedendo nel nostro tempo, che vuol dire che noi siamo le ultime generazioni. E noi che abbiamo detto, sì, vogliamo esserci, vogliamo servire. Come stiamo servendo? Come stiamo servendo? Serviamo in falsità o serviamo in verità? Dall'esperienza mia personale, recentemente, ho imparato una cosa. Quando il Signore dice una parola, quella parola non ha sembianza. Come l'ha detto, è così che lo vuole. Se vai a batterli così, o li battili così, per metterli in ordine, per aggiustarli, per adeguarsi al tuo volere, hai offeso il Signore. Amen. In quel senso vai a finire a quello che è stato detto nel libro di Apocalisse 20, 18 e 19, dove il Signore ha detto: chi cambierà una di queste parole nella sua vita, chi leverà una di queste parole dal libro di vita, dalla sua vita leverò la salvezza.
e chi aggiunge una parola al contenuto, a lui manderò, riempirò di tutte maledizioni contenute nel libro. Perché in quel senso? C'è un apostolo Paolo, prima di andare via, prima di morire, diceva a Timoteo, nel capitolo 14, da versetto 7, io ho lottato la giusta lotta e adesso è ora che me ne vado, ma io vado a prendere la mia corona, a prendere la diadema che il Signore ha preparato per me. E ha riconosciuto questo fatto perché lui sa che cosa ha sofferto per il Signore, sa che come ha lottato, sa di aver lottato in sincerità, sa che ha lavorato per il Signore come il Signore vorrebbe che lui lavorasse per lui. È così che lui ha avuto coraggio di dire così. Perciò, se noi siamo nella vigna del Signore, dobbiamo poter anche noi dire come lui alla fine. Ma invece di piangere che stiamo partendo, non sappiamo come finirà, dobbiamo poter dire: ho finito il mio lavoro, ho finito la mia cosa e io voglio andare, perché so che mi aspetta il mio poltrone accanto al mio Signore. Fratelli e sorelle, è una gioia che noi siamo qui oggi insieme a voi. Forse i miei fratelli non hanno italiano perfetto, ma almeno una parola possono dire per amalgamare tutto quello che noi abbiamo insieme, che abbiamo portato a voi. Noi non siamo venuti a predicare, perché se dovessimo predicare abbiamo sostanza, anche troppo. Perciò vi ringrazio, è stato un incontro bellissimo, un incontro amorevole, come diceva mio fratello là. Cerchiamo di lavorare con quell'amore che quando partiamo da qui cerchiamo l'un l'altro e chiedere come va la tua parte. E che quando come va la tua parte, alla mia parte fa così, va bene, c'è qualcosa che possiamo fare per te. Vieni da noi, anche noi abbiamo qualche incontro, andiamo qui e là, viaggiando così, ci riempie di Spirito di Dio che stiamo andando a incontrare i nostri fratelli. E così lavorando parliamo solo una voce, ricordando che quando cristiani, perché abbiamo, chi siamo? Corpo di Cristo. Siamo uno. Gesù non è due, non è diviso, siamo solo uno. Perciò quando parliamo, la parola di un pastore deve essere uguale alla parola di un altro pastore, al pastore B, al pastore C, al pastore D. Devono parlare una parola solo, perché quella parola solo è la parola di Dio. Quale parola di Dio? È Gesù. Perciò Gesù deve essere il nostro punto di incontro. Quello deve essere punto focale. Chi parla fuori di Gesù non sta parlando la verità, non è uno di noi. Perciò noi dobbiamo cercare di essere uno, chiamando il nome di Gesù Cristo con la verità nella nostra bocca e tanta speranza nel nostro cuore di poter raggiungerli alla fine. Che Dio vi benedica tutti quanti. Come lascio posto a mio fratello.
Want to say something? Just a little Yes, go. just what? Praise the Lord. Lode Signore, We want to inform you voglio informarvi that you need to pray much, dobbiamo pregare tanto, particularly here in Europe. specialmente qui in Europa. In France, In Francia, Muslims are taking over that very i place. musulmani stanno prendendo quel posto. If Jesus tarries, Gesù sa the quale next luogo. 20 to 30 years, Fra 20-30 anni the Muslims will take over the whole France. Francia sarà paese islamico. As at now, Come adesso the Muslims number il numero dei musulmani in France right now is not less than non 60% è meno di 60% in in France. Francia. What of Germany? In Germania Muslims are taking over that very anche i place. musulmani stanno prendendo quel posto. Other countries in Europe, E tantissimi altri paesi dell'Europa they are trying to ensure they want to take the whole Europe, stanno prendendo tutta l'Europa. even in Africa, Perfino in Africa, like in Nigeria. per esempio in Nigeria. They want to Islamize Nigeria, Vogliono rendere Nigeria that un paese Nigeria will be a islamico. Muslim country. Così Nigeria diventa un Listen, paese islamico. if you don't pray very Se well non pregate forte and your eyes are not open, e i tuoi occhi non sono aperti, very soon presto the Muslims will oppress i you, musulmani ti opprimeranno. because Perché? when they are in office, Perché quando saranno all'ufficio, for example, per esempio, if they win a president se diventano presidente in Italy, in Italia, if you come there se vieni là to seek anything, e chiedi qualsiasi they will cosa, ask you, ti chiederanno, unless you deny Christ, a meno che tu non you are neghi not going Gesù, to get tu it. non otterrai quello che So chiedi. that is the reason E why per questo you must now devi adesso rise up, esatto, both for evangelism, vai a fare both for evangelismo, prayer, preghi, so that the Christians will take over. così i cristiani rimangono Listen, alla before luce. we close, Prima di chiudere, you know Turkey, lo sapete Turchia, Peter, Pietro, Paul, Paolo, many of the tutti apostles. gli apostoli, You heard about the seven churches, sapete delle sette churches sette chiese that Christ wrote. di cui Gesù In book of Revelation, nel libro di The Apocalisse. seven churches were in Turkey. Quelle chiese erano in Turchia. Turkey was the center of Christians. Turchia era il centro di cristianismo. But because the Christians there begin to calm down, slow down, Perché i cristiani continuano a diminuire, no prayer, non c'è no preghiera, evangelism, non c'è evangelismo. Muslims now take over Turkey. I musulmani hanno preso Right Turchia. now, Turkey is a Adesso, Muslim country. Turchia è un paese While islamico. before it was the major center of Christianity. Prima era il cuore del cristianismo. Listen to me. Ascoltatemi. What they are doing now is this. Quello che stanno facendo They adesso, are sending their people stanno mandando la loro in gente different parts of in tutte Europe le parti d'Europa in form of refugees, come rifugiati and you are welcoming them. e gli stanno dando benvenuto. Very good. Bene, But if you don't take care, ma se non that state you are attenti, welcome, quel in benvenuto turn, you will pay for it. pagherete per quel By that benvenuto. time, A quella volta you have left. sarai già partito. I have left. Io sarei già These partito. little ones Ma now, questi whom you don't even want to teach the Christianity chi life, non vuoi insegnare la vita cristiana, when these people will come over, quando verranno questa they will gente, press them. li opprimeranno. Before you know what is happening, Prima che sai quello che sta Italy succedendo, will become a Muslim country. Italia sarà diventata Germany will un become a paese Muslim musulmano. country. Anche Germania. France will become a Muslim Anche country. Francia. Spain will become a Muslim Anche country. Spagna. Then where are you going to go there? Dove andrà? Let your eyes be open now. Apriti gli occhi. Praise the Lord. Loda Signore.